Voglio portarvi a fare una passeggiata con me. Immaginatevi di essere in un bosco. È settembre e il sole filtra tra le fronde degli alberi, riscaldando il vostro viso. Sentiamo il cinguettio degli uccellini, forse petti rossi, e il rumore delle cicale che ci accompagna in questa passeggiata. Il suono dei rami e delle foglie secche sotto i nostri piedi e in lontananza lo scorrere di un ruscello. Questa semplice passeggiata ci fa sentire più rilassati, più connessi con noi stessi. Ma cosa sta realmente accadendo al nostro cervello durante questa esperienza? Ciò di cui voglio parlarvi oggi è proprio cosa succede al nostro cervello quando siamo a contatto con la natura e come questo influisce sul nostro benessere mentale. La risposta semplice è che non lo sappiamo esattamente. Pensate al cervello come i nostri oceani. Li abbiamo studiati e navigati con le ultime tecnologie per anni, eppure circa l'80% di essi rimane inesplorato. Allo stesso modo abbiamo una solida comprensione del nostro cervello, della sua struttura, delle sue funzioni e della sua complessità. Ma ci sono ancora tante altre funzioni che dobbiamo scoprire. Stiamo continuamente studiando i processi emotivi e cognitivi, come la memoria, la coscienza e le emozioni. Ed è fin dai tempi antichi che l'essere umano ha dipeso dalla natura per la sopravvivenza. Oggi però le aree naturali stanno diminuendo, mentre le città si espandono, causando danni agli ecosistemi e intensificando gli effetti della crisi climatica. E c'è un bisogno urgente di proteggere le aree naturali, soprattutto nelle città, dove questa espansione urbana ne sta limitando l'accesso. E sono proprio i Sustainable Development Goals, un insieme di 17 obiettivi adottati dalle Nazioni Unite nel 2015, con l'obiettivo di affrontare le sfide più urgenti, più importanti del mondo entro il 2030, che si concentrano particolarmente sulla salute e il benessere umano, sulle città sostenibili e sulla protezione degli ecosistemi naturali. E questi tre obiettivi sono interconnessi tra loro, perché la nostra salute e il nostro benessere dipendono dalle risorse naturali e la protezione di queste è realizzabile grazie a uno sviluppo sostenibile, soprattutto nelle città. Ed è per questa interconnessione tra salute, natura e città che è nata la mia ricerca che ho chiamato The Green Pill, la pillola verde. Questa ricerca mira a esplorare il rapporto tra il benessere fisiologico umano e il contatto con ambienti naturali. E voglio condividere con voi alcuni dati che mi hanno aiutato a riflettere molto sul ruolo della natura all'inizio di questa ricerca. Il vivere in città rispetto a vivere in aree rurali può aumentare del 21% i disturbi d'ansia e del 39% i disturbi d'umore. Inoltre, i principali disturbi del cervello, come la schizofrenia, possono raddoppiare negli individui cresciuti in città. Infatti, uno studio recente che ha analizzato una camminata di 90 minuti in un'area naturale rispetto a una camminata di 90 minuti in un'area di città ha rilevato che coloro che hanno camminato nell'area naturale hanno avuto una diminuzione di livelli di ruminazione. La ruminazione è quel pensiero ripetitivo focalizzato su aspetti negativi di se stessi, che è un noto fattore per rischio di malattie mentali. Quindi, che cos'è The Green Pill? Ho applicato la neuroscienza alla pianificazione urbana. Ho voluto analizzare i benefici di una camminata di 40 minuti in 2 parchi urbani di Milano ed ho utilizzato 3 tecnologie neuroscientifiche avanzate. Il primo è l'elettroencefalogramma, anche chiamato EEG, che misura le onde cerebrali associate a stati mentali, come la stanchezza, lo stress, rilassamento. Il secondo è l'eye tracker, che ci permette di vedere ciò che una persona sta guardando in tempo reale, aiutandoci a capire che cosa attrae la loro attenzione e che cosa guida il loro comportamento. E infine il Galvani Skin Response, anche chiamato GSR,
che aumenta l'aumento dell'umidità della pelle, fornendo dati fisiologici in tempo reale, utilizzato anche nella ricerca per il biofeedback. E attraverso questi 3 strumenti siamo riusciti ad analizzare 6 stati mentali. Il primo è high engagement, quella sensazione di attenzione, interesse, low focus, che invece è lo stato mentale di bassa concentrazione, bassa vigilanza, mental fatigue, che è lo stato di fatica mentale, quindi maggiore è il carico di lavoro, maggiore è il valore di fatica mentale. Well-being, che è quella sensazione di benessere durante lo svolgimento di un'attività all'aperto. Wilderness, che invece è quella sensazione di rilassamento quando a contatto con la natura incontaminata. E infine frontal asymmetry, che ci dice gli atteggiamenti di avvicinamento, quindi interesse, o allontanamento, quindi disinteresse. E un aumento dell'attività prefrontale di sinistra è associato a emozioni positive, mentre dell'attività prefrontale di destra è associato a emozioni negative. E la ricerca pilota è stata condotta su 2 tipi di parchi di offerta della natura molto diversi tra loro, ma con alcune affinità. Il primo è il Parco Indro Montanelli a Milano, più conosciuto come i Giardini di Porta Venezia, un parco storico del 1700 ricco di flora e fauna e di edifici storici come il Museo di Storia Naturale. Il secondo è il Parco City Life, sempre a Milano, un parco nuovo, un parco giovane. È stato inaugurato nel 2017 grazie alla rigenerazione di una zona che era in disuso, dove prima c'era la vecchia Fiera di Milano. Ed è il terzo parco più grande di Milano. E questi parchi hanno degli elementi in comune, come il parco giochi, la fontana, e quando abbiamo condotto i test abbiamo analizzato elementi positivi e negativi per poi poterli confrontare. E confrontando i dati possiamo vedere che i valori, i risultati del parco Indro Montanelli tendono a letture più alte e quindi più positive per tutti gli stati mentali, tranne che per mental fatigue, che, come abbiamo detto, è il carico di fatica mentale, quindi maggiore è il valore, maggiore è il carico di fatica. Ciò significa che coloro che hanno camminato nel parco City Life hanno avuto livelli di fatica mentale maggiori rispetto a coloro che hanno camminato nel parco Indro Montanelli. Se invece andiamo a analizzare anche gli altri dati come high engagement, che abbiamo detto attenzione, low focus, bassa concentrazione, bassa vigilanza, well-being, sensazione di benessere quando siamo all'esterno durante lo svolgimento di un'attività, e wilderness, la sensazione di rilassamento, contatto con la natura, possiamo vedere che i valori sono più positivi per coloro che hanno camminato nel parco Indro Montanelli. Invece, se andiamo ad analizzare l'ultimo stato, che è frontal asymmetry, come abbiamo detto, atteggiamenti di avvicinamento, quindi interesse con valori positivi, o allontanamento, quindi disinteresse con valori negativi, possiamo vedere perché coloro che hanno camminato nel parco Indro Montanelli tendono a letture leggermente positive, mentre coloro che hanno camminato nel parco City Life a letture leggermente negative. Infatti, quando abbiamo condotto i test, i partecipanti che hanno camminato nel parco Indro Montanelli tendevano a interagire con l'ambiente esterno, toccando le piante, annusando i fiori, fermandosi a guardare le statue, mentre coloro che hanno camminato nel parco City Life tendevano a non interagire con l'ambiente esterno, tranne in una delle zone del parco che si chiamano orti fioriti, dove i partecipanti si fermavano a toccare e annusare le erbe. Quindi coloro che hanno camminato nel parco Indro Montanelli hanno avuto livelli di benessere mentale maggiore rispetto a coloro che hanno camminato nel parco City Life. Io penso che i risultati in quanto tali non siano così sorprendenti, poiché magari prevedibili, perché il parco Indro Montanelli è un parco più naturale rispetto a City Life, che ha elementi di antropizzazione più marcati, nonostante sia comunque un progetto che ha riportato del verde in una zona che era ormai in disuso. Ma ciò con cui voglio lasciarvi oggi è l'importanza di una ricerca più approfondita del rapporto tra essere umano e natura, con la speranza e con l'obiettivo che nell'avere una conoscenza più approfondita degli elementi e caratteristiche che influenzano in modo più positivo il rapporto tra benessere umano
e natura urbana, possono essere realizzati maggiori investimenti per la pianificazione e gestione di città più verdi e più sostenibili, con al centro la protezione degli ecosistemi naturali. Questo è il futuro che possiamo costruire insieme, un futuro dove l'essere umano e la natura coesistono, dove il benessere degli ecosistemi è considerato inseparabile dal nostro benessere. Ed è proprio qui che tutti noi abbiamo un ruolo fondamentale. È un nostro diritto avere accesso a spazi verdi nelle città ed è imperativo che questi accessi siano distribuiti equamente. E soprattutto è un nostro dovere essere la voce della natura. È ora che riportiamo la natura dove è giusto che sia, ovvero ovunque. Quando uscite da questa sala, camminate nei vostri parchi e pensate che standard qualitativo volete che ci siano nelle vostre comunità, nelle vostre città. Ora, immaginatevi non solo come spettatori, ma come agenti di cambiamento. Immaginate di poter influenzare le decisioni sulle aree verdi delle vostre città. Immaginate una città dove ogni angolo è un'oasi di natura, un rifugio di biodiversità e un polmone verde per ogni residente. Per rendere questo sogno una realtà, vi chiedo una cosa semplice ma potente. Unitevi a me in questo viaggio. Uscite da questa sala con una missione. Parlate con i vostri vicini, partecipate alle riunioni comunali, scrivete ai vostri rappresentanti locali, chiedete di più, chiedete di meglio, fate sentire la vostra voce, perché insieme possiamo costruire città più verdi, più sane e più giuste, perché ogni singolo gesto conta, ogni voce conta. Siate la voce della natura, siate il cambiamento che volete vedere e spero che continuerete con me in questa passeggiata, perché abbiamo tutti bisogno di una pillola verde al giorno. Grazie.